Il premio molti nemici molto onore Com'è il premio? Scusa? Il premio molti nemici molto onore come diceva il ragazzo con i baffetti Il ragazzo con i baffetti Il ragazzo di Predappio è l'amico della Vero che non la vedo più Dove stai? Vero? Stiamo parlando di ragazze di Predappio Che ne mangi? Devi discastrarli Premio molti nemici molto onore e di nuovo un ex equo Hai vinto da Jack Per la simpatica foto di Malli che gli ha causato Minatoria E poi qui io non devo spiegare niente Ad abito anche dal cor Non c'è bisogno Non c'è ne seguo con Ciotta con Naim Non c'è bisogno Ciotta con Naim Ciotta è impegnato Ciotta è coito per cui non Non lo sapevo Gli ha scritto su Facebook una mail con scritto Testa di cazzo non mi devi tirare in mezzo Figlio di puttana venga a otana e ti ammazza Non tirare in mezzo la fortitudo coglione Allora anche gli ha risposto una volta lui e una volta io L'abbiamo tirato un po' in mezzo e lui ha smesso dopo un po' di rispondere Se vuoi non tirare in mezzo la fortitudo Tirare in mezzo la eagles Consigliamo i primi molti nemici molto bene Io ho solo una cosa da dire No per favore Ho solo una cosa da dire Qui qua Pia che mi ha finito la sprint Beval è un alcolizzatore al quinto stadio Al stadio Super Saiyan No ma cominciamo a dire ci vediamo a Zana No tu devi dire ci vediamo in promozione Ah no no scusa scusa Bene abbiamo l'ultimo premio Abbiamo l'ultimo premio un classico Premio coppia dell'anno L'anno scorso vinto da Raspanti e i Titans casualmente L'anno scorso abbiamo avuto nomination di un certo livello Quest'anno abbiamo scelto un profilo più basso Abbiamo avuto consegnare il premio A chi è venuto a vedere tutte le partite dei Titans Da prima all'ultima Ben due figlie e la causa Titan Aspettiamo il terzo Aspetta Due forse più qualche altro illegittimo Il padre Elio Purtroppo avremmo dovuto consegnare i premi a qualcosa lì Però faccio io me lo do io a Gindo e la Rosi Sono i tuoi genitori Eric Spostra Molto bene con questo abbiamo finito gli awards di quest'anno Un grande applauso Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti